in Genesi. Leggeremo il capitolo 16, un episodio della vita di Abramo e di Sara, sua moglie, e di una schiava, Agar. Appena trovato vi invito ad alzarvi in piedi. Dio benedica la sua parola e parli al nostro cuore. Amen. Signore sia lodato. Ora Sarai, moglie di Abramo, non gli aveva dato figli. Aveva una serva egiziana di nome Agar. Sarai disse ad Abramo: ecco, il Signore mi ha fatta sterile. Ti prego, vado alla mia serva, forse avrò figli da lei. E Abramo diede ascolto alla voce di Sarai. Così, dopo 10 anni di residenza ad Abramo nel paese di Cana, Sarai, moglie di Abramo, prese la sua serva Agar, l'egiziana, e la diede per moglie ad Abramo, suo marito. Egli andò da Agar, che rimase incinta, e quando si accorse di essere incinta, guardò la sua padrona con disprezzo. Sarai disse ad Abramo: l'offesa fatta a me ricada su di te. Io ti ho dato la mia serva in seno, e da quando si è accorta di essere incinta mi guarda con disprezzo. Il Signore sia giudice fra me e te. Abramo rispose a Sarai: ecco, la tua serva è in tuo potere, falle ciò che vuoi. Sarai la trattò duramente e quella se ne fuggì da lei. L'angelo del Signore la trovò presso una sorgente d'acqua nel deserto, presso la sorgente che è sulla via di Sur, e le disse: Agar, serva di Sarai, da dove vieni e dove vai? Lei rispose: fuggo dalla presenza di Sarai, mia padrona. L'angelo del Signore le disse: torna dalla tua padrona e umiliati sotto la sua mano. L'angelo del Signore soggiunse: io moltiplicherò grandemente la tua discendenza e non la si potrà contare, tanto sarà numerosa. L'angelo del Signore le disse ancora: ecco, tu sei incinta e partorirai un figlio a cui metterai il nome di Ismaele, perché il Signore ti ha udita nella tua afflizione. Egli sarà tra gli uomini come un asino selvatico. La sua mano sarà contro tutti e la mano di tutti contro di lui, e abiterà di fronte a tutti i suoi fratelli. Allora Agar diede al Signore che le aveva parlato il nome di Atta El-Roi, perché disse: ho io proprio qui veduto andarsene colui che mi ha vista. Perciò quel pozzo fu chiamato il pozzo di Lacairoi. Ecco, esso è tra Cades e Bered. Agar partorì un figlio ad Abramo. Al figlio che Agar gli aveva partorito, Abramo mise il nome di Ismaele. Abramo aveva 86 anni quando Agar gli partorì Ismaele. Amen. Fin qui la lettura per la parola del Signore. Accomodatevi pure. Gloria a Dio. Quando si parla di Abramo, soprattutto, la Bibbia lo definisce come il padre della fede, e sicuramente è stato un uomo di grande fede, perché ha seguito questo Dio che non conosceva, questo Dio che lo ha chiamato, gli ha detto di lasciare il suo parentado dove viveva e seguirlo verso una meta che non sapeva. Dio aveva stabilito in Abramo che doveva nascere una nazione, e così è stato. Quindi la Bibbia lo definisce come padre della fede. Ha creduto contro ogni speranza, perciò gli fu messo in conto come giustizia. Di fronte alla promessa di Dio lui credette in quella promessa, andò avanti. Ma in questo episodio non fa una bella figura Abramo insieme alla moglie Sarai. Forse stavano attraversando un momento di crisi spirituale, non lo so, ma una cosa so: Dio aveva fatto una promessa ad Abramo, e sapete, a volte non sappiamo aspettare.
Dobbiamo solo aspettare, ma non sappiamo aspettare. Sara desiderava tanto questo figlio e dice ad Abramo: io ho una serva, Agar, unisciti a lei, ti partorrà un figlio, sarà mio figlio. Questa donna, che era schiava, aveva comunque un cuore e ha sofferto tanto. È stata considerata come un oggetto. Siete d'accordo? Si parla in questi giorni del rispetto della donna. Dio ci insegna a rispettare la donna. Parlo da uomo, da pastore. Dobbiamo rispettare le donne, così come le donne devono rispettare gli uomini e riconoscere ad ognuno il proprio valore. Amen? E ciò che è il piano di Dio. Abramo e Sara trattarono questa schiava come un oggetto, non come una persona, come qualcuno che non aveva dei sentimenti, la utilizzarono solo per avere un figlio. Questa donna, quando rimase incinta, certamente guardò con disprezzo Sarai, perché umanamente parlando questa donna si sentì umiliata, vero? Tu, madre di mio figlio, sono io che ho partorito mio figlio. Quindi, umanamente parlando, io trovo ogni comprensione per Agar e non riesco a giustificare Sara e Abramo. Però una cosa so: Dio è il consolatore di chi soffre, vero? E non guarda se si è schiavi o liberi, padroni, operai. Dio guarda il cuore. Amen. E ogni cuore è prezioso per Lui. Gloria al Signore. Sapete, il nome di Agar vuol dire colei che fugge. E questo nome proprio caratterizzò la sua vita. A un certo punto non riuscì a sopportare questa situazione e decide di scappare, fuggire. Era schiava, era incinta e desidera scappare. E io credo che molte volte anche come persone, come credenti, noi abbiamo lo stesso desiderio: scappare, fuggire. Ma stiamo attenti a dove fuggiamo. Questa donna fuggì dove? Nel deserto. Scappava, ma a un certo punto si stancò e dovette fermarsi, approfittando di una sorgente d'acqua per rinfrescarsi. Io credo che quello scappare, quel fermarsi non era voluto, ma fu costretta quasi a fermarsi. E a volte nella nostra vita ci sono delle tappe che ci costringono a fermarci e a riflettere su quello che abbiamo fatto, sulla nostra vita, quello che abbiamo lasciato. Amen. Quella donna si fermò lì, quella fu la sua tappa. E gloria a Dio, in quel fermarsi trovò il Signore che voleva portare consolazione al suo cuore. E gli pone queste due domande, chiamandola per nome, perché il Signore ci conosce. Agar, serva di Sarai, da dove vieni e dove vai? Se voi fate caso, dove vieni e dove vai sono domande che l'uomo sempre si è posto: da dove vengo e dove vado? Sono quelle domande cosiddette esistenziali. Filosofi parlano, cercano di dare una risposta a queste domande: da dove viene l'uomo e dove sta andando?
Mi ricordo quando ero ragazzo, io ero assillato da queste domande, no? E ho cercato di leggere qualche libro, non era ancora convertito. Iniziai a leggere un libro di un filosofo greco. Leggevo, ma più leggevo e più non capivo. Non riuscivo a capire ma dove vuole arrivare questo. Ho iniziato ad avere confusione, alla fine del libro ho avuto più confusione, perché alla fine del libro una risposta non è riuscito a dare. Da dove veniamo? Dove stiamo andando? Ho conosciuto il Signore, mi sono convertito e ho capito da dove vengo. È Dio che mi ha creato. Noi tutti veniamo da Lui. Amen? E Lui mi ci ha creato. Dove stiamo andando? Una bella risposta. Dipende dalle scelte che tu fai oggi. Chi scegli? Cosa scegli di essere? La tua scelta oggi ti porterà a una direzione e domani raggiungerai una meta. Io so dove sto andando. Io sto andando verso il cielo. Noi stiamo andando verso il cielo, amen? Alleluia. Perché? Perché siamo sulla via che Cristo Gesù ha tracciato prima di noi e l'ha tracciata perché noi la potessimo seguire, amen? In un modo chiaro. Alleluia. Agar, serva di Sarai, da dove vieni e dove vai? Quella donna rispose perché sapeva da dove veniva, ma non sapeva dove stava andando, perché era solo fuggiasca, non aveva una meta precisa. Fuggo dalla presenza di Sarai, mia padrona. Ecco da dove vengo. Fuggo dalla sua presenza, aveva tutte le ragioni per farlo. È vero? E a volte abbiamo tutte le ragioni per scappare, per fuggire, per lasciarci dietro ogni cosa, ma non vuol dire che sia la cosa giusta da fare. Difatti, cosa gli dice il Signore? Torna dalla tua padrona e umiliati sotto la sua mano. Amen. Cioè la cosa giusta non è scappare. Tu rimani lì, dove è il tuo posto. Io ti benedirò. Tu sarai benedetto. Amen. Alleluia. Quando si accetta la volontà del Signore, anche in una situazione di umiliazione, si viene innalzati. Amen. Non scappare. Torna da Sarai. Umiliati, è la tua padrona. Ma sappi che io moltiplicherò grandemente la tua discendenza e non la si potrà contare, tanto sarà numerosa. Amen. Vedete, questa donna è stata benedetta dal Signore. Il figlio che portava in grembo è stato benedetto dal Signore. Anche Ismaele è diventato una nazione. Sapete, se si studia le origini di Maometto, discende da Ismaele. Ha fatto una grande nazione il Signore. Da Ismaele, gli arabi, i musulmani, da dove discende? Da Ismaele. Gloria a Dio. Ed è meraviglioso quando dice: tu starai davanti, la discendenza del tuo figlio sarà davanti ai suoi fratelli. Dove vivono gli arabi palestinesi? Proprio di fronte a Israele. Amen. Amen. Quando il Signore promette una cosa e parla, quella è. Amen. Quella donna pensava di morire, pensava di avere morte dentro di lei, invece aveva vita. Per cui quando si ha la benedizione di Dio, si ha vita. Amen. Dio la consola, la benedice, le fa una promessa meravigliosa tanto da convincerla
che era meglio per lei tornare indietro. Gloria al Signore. E Agar diede al Signore un nome. Quell'esperienza ha fatto in modo che Agar conoscesse Dio per quello che era il suo modo di essere. E gli diede un nome, Alta El Roi. Il significato è: io ho parlato a colui che ho visto. Amen? Come dire, il Dio che ho conosciuto e che mi ha parlato è un Dio che parla e vivente. Si è resa conto che il Dio dei suoi padri era egiziana, quindi pagana, chissà quante divinità aveva adorato, nulla erano tutte quelle divinità di fronte a quel Dio che gli era apparso, gli aveva parlato, l'aveva benedetta, l'aveva consolata, amen, e gli aveva dato una promessa meravigliosa. Gloria a Dio. È meraviglioso trovare un nome a Dio. Molti discutono sul qual è il nome di Dio. Noi non vogliamo fare polemiche, c'è un solo Dio. Come dobbiamo chiamarlo? Non ci sono tanti Dio, ce n'è uno solo, il suo nome è meraviglioso. Come poter pronunciare il nome di Dio? Ma secondo quella che è la mia esperienza, lui che mi ha guarito, ti posso dire: Dio è il mio guaritore. Il suo nome è colui che mi guarisce. Amen. Amen. Se hai conosciuto il Signore in un particolare momento della tua vita di combattimento, potrai dire: Dio è il Dio degli eserciti. Amen. Se hai sperimentato vittoria in Cristo Gesù, potrai dire: il mio Dio è colui che è potente, vittorioso. Amen. Alleluia. Vogliamo sperimentare Dio nella nostra vita, non in un modo teorico, ma realmente come colui che vive in eterno. E che in ogni nostra difficoltà, in ogni difficoltà dell'uomo, lui è vicino all'uomo. Aveva scelto Abramo e Sara, li aveva benedetti, aveva fatto loro una promessa. Ma il Signore ha amato anche Agar, perché di fronte all'ingiustizia Dio non rimane impassibile, Dio interviene. Amen? Questo mi incoraggia, perché so che il nostro Dio è il Dio della giustizia. Amen? È il Dio che sa vedere ogni dolore nel cuore e che non gode di fronte alla sofferenza dell'uomo, ma vuole venire in aiuto all'essere umano, donna o uomo che sia, schiavo o libero che sia, servo o padrone che sia, davanti a Dio siamo tutti uomini uguali. In Dio non c'è favoritismo, Lui è Padre di noi tutti, noi l'abbiamo accettato. Amen. Cristo Gesù ci ha fatti figli di Dio, eredi di Dio e coeredi assieme a Cristo Gesù il nostro Signore. Amen. Alleluia, gloria al Signore. Vedete, se studiamo le varie figure della parola di Dio, nel Vecchio Testamento, nel Nuovo Testamento, troviamo sempre una pecca in tutti gli uomini di Dio, donne di fede, sì, troviamo sempre una pecca. Ma quando guardiamo a Gesù troviamo solo perfezione. Per questo è importante non guardare gli uomini, dobbiamo guardare a Cristo Gesù il Signore, l'unico esempio perfetto di fede. Amen. Amen. Gloria a Dio. Vogliamo ringraziare il Signore. E non so se qualcuno pensa di scappare, di fuggire, andarsene lontano, non lo fa. La parola di Dio ti dice che questa mattina ti consiglia di stare al tuo posto, perché nel tuo posto io ti benedico, io posso benedirti nel tuo posto.
Qualcuno cerca benedizione lasciando la propria terra. A volte è così, ma non sempre è così. Vogliamo rimanere dove il Signore ci ha messo e attendere con fiducia la benedizione che Dio ha in serbo per ciascuno di noi. Amen. Non vogliamo essere fuggiaschi, non scappiamo, affrontiamo le situazioni. Impariamo ad affrontare le situazioni in preghiera, avendo fede in Cristo Gesù. Amen? Se fuggi, non è che ti lascerai dietro il problema. Prima o poi quel problema si ripresenterà. Ti troverà e ricomincerai sempre da capo. Sarà sempre punto da capo la tua vita, sempre. Invece vogliamo che la nostra vita sia una vita trasformata. Amen? Trasformata dalla grazia di Dio, trasformata dalla conoscenza di Cristo Gesù il Signore, colui che può cambiare le cose, le circostanze, chiama all'esistenza le cose che non sono. Questo fa il nostro Dio, è potente a farlo. Quindi non vogliamo scappare, ma vogliamo attendere l'intervento del Signore. Amen? Amen. Alleluia. Vogliamo alzarci in piedi, vogliamo chinare il nostro capo, vogliamo dire grazie Signore, perché sempre ci parli. Gloria a te Signore. Alleluia.